Genova è nata nel 550 a.C., tra il castello, Castrum, cioè il colle di Sarzano, ed il Molo, cioè la parte occidentale del golfo naturale in cui si è sviluppato il porto, che per due secoli ha dominato il Mediterraneo. Genova era una ragazza bruna, collezionista di stupore e noia. Genova apriva le sue labbra scure a soffio caldo della macaia. E adesso se ti penso io muoio un po', se penso a te. Via del Molo, la strada che da Piazza Cavour giunge sino a Porta Siberia, ragazza, e l'agglomerato di case che la circondano, un tempo contrada del Molo, sono uno dei più antichi insediamenti della città. Dove adesso si sviluppa il porto antico, un tempo c'era l'ampia calata del porto, che si chiamava e si chiama tutt'oggi Mandraccio, nome comune a tutti i primi porti delle più antiche città di mare, derivante dal latino mandracium, recinto per animali. Le mura separavano la calata dalle abitazioni ancora oggi in piedi, salvate dalle demolizioni del 1991, anno in cui venne costruito il porto antico di Renzo Piano. Il Molo fu iniziato con riempimento di materiali diversi e grossi macigni prelevati dalla cava di Pianderlino. Nel 1247 si pose mano alla costruzione del Molo, opera che fu poi proseguita da Marino Boccanegra e infine ammodernata nel 1553 sotto la direzione di Galeazzo Alessi. Il grande architetto in quegli anni progettò e costruì anche Porta Siberia, l'ingresso a mare di Genova, un capolavoro di architettura militare che doveva controllare gli accessi nel porto e difendere la città da eventuali attacchi via mare. Oggi è sede del Museo Luzzatti. Proseguendo dalla porta a sud della penisola, le mura raggiungevano la precedente cerchia nei pressi di Corso Quadrio, prendendo il nome di Mura di Malapaga e quindi Mura delle Grazie. Il nome Malapaga deriva da un'antica torre, dove sino al XVI secolo venivano rinchiusi coloro che non pagavano i debiti. Genova di arenari e pietre, anima naufragata. Ti vedrò affondare in un mare. Nella contrada del Molo esistevano alcuni scali per la costruzione e il rassettamento delle navi. Attorno si estendeva il conglomerato di abitazioni, in gran parte in legno, occupate da maestri d'ascia, marinai, bottai, fonditori, fabbri, velai. Un mondo la cui esistenza era legata al mare. Alcuni vicoli che si immettono in via del Molo conservano l'antica denominazione, come ad esempio Vico Palla, dove usavano riunirsi nell'antica osteria ancora oggi in attività, prima e dopo le competizioni sportive, i giocatori del pallone, lontano parente del calcio, sport diffuso nella nostra città anche nei secoli scorsi. Un altro esempio è Vico Ferrari, la cui denominazione deriva dalle officine dei fabbri, che eseguivano lavori per le navi. A metà di via del Molo sorge la chiesa di San Marco, una fra le più antiche della città, eretta tra il 1163 ed il 1188. Sul fianco sinistro è murata una lapide con bassorilievo, raffigurante il leone di San Marco. Fu strappata alla città di Pola nel 1380, quando i genovesi la saccheggiarono. Di fronte alla chiesa troviamo il vecchio Portofranco, dove venivano scaricate le merci in attesa di essere sdoganate. Pochi passi più là, lo storico Massuero, l'asilo notturno per senza tetto, viandanti, vecchi lupi di mare senza dimora. E adesso se ti penso io muoio un po', se penso a te che non ti arrendi. Ragazza silenziosa dagli occhi duri, amica che mi perdi, adesso abbiamo fatto tardi.
di Via del Molo è una storia senza fine.